Una goccia di miele sulle mie labbra. L'anima è accarezzata dopo un brivido segreto. Lenti i passi nella lentezza del mondo, a godere di ogni luce che mi affascina, di ogni sussurro che mi sveglia, di un pensiero d'amore che ritorna. Silenzio, per non perdere nulla. Seguo note che stentano e improvvisano, ognuna un ricordo, ognuna un passo. La pioggia comincia e fa più intimo il cammino, con passi che seguono il tempo di una musica, quella delle gocce, quella dei marciapiedi, quella di altri passi che fanno la stessa strada. È la notte che mi affascina, furtiva come un gatto nella penombra. La vedi passare, ma è il silenzio che resta. Leggera come quel vento che non sposta nulla. La senti tua, ma non resta in tua compagnia. Poi, pian piano si fa alba. La pioggia finisce, una goccia di miele resta sulle mie labbra. Le stringerò, umide, per ricordare il sapore di una notte di pioggia col suo silenzio e i miei passi furtivi in cerca d'ogni sussurro.